A voi il duo Puggioli.
questa stupenda sala. Siamo orgogliosi di essere stati invitati a questa manifestazione che vuole mettere in primo piano la cultura popolare sarda. Noi siamo da anni e anni, da alcuni decenni sulla Vece, abbiamo portato il canto sardo, la poesia, la cultura sarda in genere in tutto il mondo e veramente siamo fieri. Questa forza ce la dà il popolo sardo, altrimenti noi non avremmo potuto fare niente. I due cugioni, che Anna Maria e Giovanni, sorella e fratello, accompagnati da quest'anno da altri due fratelli che sono Mario e Ettore Spano. Siamo tutti quattro di Berkid, neanche a fare la cosa siamo in coppia, due fratelli. Grazie. Questo che presentamos como attualmente titolo Le tue linna. È una specie a titolo moderno. È stato composto da un giovane de Granzano schisinata da Gianni Tamponi. Sa musica è stata fatta in collaborazione da Anna Maria, da me e da un concittadino a me da fare la nostra Tempo e Olbia, Pino d'Olbia, cioè Giuseppe Fatta, meglio sconosciuto come Pino d'Olbia. Questa cantone fa edera del suo dolore, della sua amargura, della sua tristura di questa femmina, di questa mamma che bianca dainanti a Sartizzere che ottanno molta del droga. Sono giovani purtroppo in questo momento sono disorientati completamente e si condiso schilicano a felicitare in qualche cosa che fuede dalla realtà nostra. Chi sta cliccando, chi sa itte, e sicuramente non lo potranno acciappare che tocca a soffrire e tanto si passano da una mano a sattera questo veredetto o altre spistulenze che si acciappano in commercio e queste cose non girano a salvare ma sono molte. Basta, questa femmina, questa mamma addolorita ma raccosa. Giovanello si state attenti che sul mondo è stropumano, a varina che il girende non è scusa prova che spane, drommi, le tue linna, addio giogos, addio allegria. Figlia mia innocente ed è scostata dal pugare questa neola bianca, non sa molte da spagare. Drommi, figlia mia, addio giogos, addio. Le tue linna, sparavano di Gianni Tapponi, sa musica dei suoi due cugioni e dei due cugioni.
quindi urgente. Ana Maria Deo, Manuela, estamos di nuovo che già per il nostro poema. Grazie, volevo dire solo Siamo due in parole. famiglia, grazie. Allora io ringrazio tutta la scuola, il preside e soprattutto i ragazzi per l'onore che ci hanno fatto nell'invitarci e vorrei dire solo due cose. Qual è il nostro messaggio? Lo dico con molta umiltà, da sarda. Il messaggio deve partire proprio dalla scuola. La scuola può, se vuole, se trova presidi come il vostro, se trova professori come i vostri, se trova ragazzi che amano la cultura e soprattutto la Sardegna come voi. Allora io dico, continuate, perseverate, perché la nostra terra, per quanto se ne possa dire, noi abbiamo visto tantissime, bellissime, dei paradisi, però la nostra è eccezionale, è il sandalo di Dio e noi siamo veramente una frangia del suo popolo, del popolo ebraico. Amiamola tutti quanti e difendiamoci. Ciao, arrivederci ancora, grazie.